Dopo il via libera della FIGC alla ripresa per i campionati di eccellenza, l'Acregas ha ripreso la preparazione collettiva nella giornata di lunedì scorso agli ordini del tecnico Francesco Di Gaetano. Come è stato preannunciato dalla stessa federazione, il torneo avrà inizio il prossimo 11 aprile e la compagine dei templi dovrà affrontare all'Esseneto il Castellammare, cui seguiranno la trasferta di Sciacca, il derby casalingo con il Profavara ed ancora, ma di mercoledì, fuori casa in quel di Mazzara per completare il mese di aprile. Nel mese di maggio, Misilmeri all'Esseneto, Nissa a Piandellago, cui seguiranno due gare interne rispettivamente con Parmonfal e Canicattì, quest'ultima di mercoledì. Ultima partita della stagione sul rettangolo di gioco dell'Oratorio Marineo. Le prime 8 saranno divise in due quadrangolari. Nel primo ne faranno parte le prime 4 classificate che si affronteranno con le altre del secondo quadrangolare. I quadrangolari avranno inizio domenica 30 maggio, si continuerà con la seconda giornata mercoledì 2 giugno e si concluderà con la terza domenica 6 giugno. Non sono previste retrocessioni. Le prime due classificate per ogni quadrangolare si disputeranno le semifinali, poi le vincenti si affronteranno in una gara unica finale domenica 20 giugno e la vincente approderà in Serie D, un format duro che metterà alla prova tutte le squadre che mirano alla promozione finale. Alle competizioni che riprenderanno così come agli allenamenti collettivi dovrà essere applicato il protocollo sanitario attualmente vigente per i campionati nazionali della LND e le competizioni giovanili nazionali organizzate dal settore giovanile e scolastico della stessa FIGC. Alla ripresa della preparazione di lunedì pomeriggio, l'Acregas, agli ordini del tecnico Francesco Di Gaetano, si è aggregato il forte esterno di centrocampo Romito Paolo Bulades, classe 97, originario di Erice, cresciuto calcisticamente nel giovanile del Trapani, con un passato in D con Paceco, Gela e in eccellenza con Biancavilla e Mazzara. Il giocatore è conosciuto molto bene dallo stesso tecnico Francesco Di Gaetano per averlo avuto le proprie dipendenze.